Ciao a tutti ragazzi, benvenuti a Berlino. Dopo esserci sudati la qualificazione, dopo il gol di Zaccagni all'ultimo secondo contro la Croazia, siamo finalmente arrivati agli ottavi di finale degli europei e siamo pure finiti nella parte semplice del tabellone. Quindi vediamo di non fare scherzi, c'è Italia-Svizzera, let's go! A Berlino la giornata è meravigliosa, non c'è una nuvola nel cielo, neanche una, veramente fin troppo bella, ci saranno tipo 40 gradi percepiti. Mi sa che questa sera ci sarà più di qualche cooling break. Come tutti gli italiani ricorderanno bene, l'ultima volta che abbiamo affrontato la Svizzera non è andata proprio benissimo. Partita finita 1-1 con il calcio di rigore sbagliato da Jorginho al 90° e che ci ha condannati a giocarci lo spareggio contro la Macedonia del Nord per qualificarci al mondiale in Qatar. Spareggio ovviamente perso e secondo mondiale consecutivo mancato. Nico Barella, facci un gol perché è la Nord che te lo chiede. Nico Barella, facci un gol. Ma la vita dà, la vita toglie. Oggi ci ha dato la possibilità di rifarci in un palcoscenico magico, quello dell'Olympia Stadium, lo stadio in cui nel 2006 abbiamo conquistato la nostra quarta Coppa del Mondo e abbiamo affisso qui la quarta stellina. 18 anni dopo, eccoci di nuovo qua. Siamo tornati a Berlino, Beppe. Questa volta però per conquistare la qualificazione ai quarti di finale degli europei. Andiamo! Presenza di italiani sicuramente maggiore rispetto alle scorse partite, anche se la maggior parte di questi non è italiana, ma è tipo tedesca di origine italiana. Sinceramente un italiano vestito così non è che l'ho visto molto spesso in giro per Roma. In giro è anche pienissimo di questi ragazzi che ti disegnano sul volto la bandiera della tua squadra, della tua nazione. Lo stadio sicuramente non è tra i più moderni che abbiamo visitato, avrebbe bisogno di qualche ritocchino. Bella comunque la presenza degli obelischi ad accoglierci. Fa un caldo ragazzi, tutti ammassati così, ci saranno 50 gradi, mamma mia. Passati i controlli, andiamo a prendere posto. Assomiglia però un po' al Colosseo. O tutti i follower romani si disiscriveranno in questo momento. No dai, comunque sto scherzando, però le vibes sono quelle. Questo è il nostro posto, il numero 14, e siamo proprio in curva sul settore a fianco, ci separa solo questo vetro. Lì, in occasione di questa partita, abbiamo anche un capo ultra. Comunque lo stadio è questo, la vista è così diciamo, è tipo l'Olimpico di Roma, quindi c'è ancora una vecchia parte della pista d'atletica. Riscaldamento proprio sotto di noi, accolto tra gli applausi dei nostri connazionali. Italia, Italia! La particolarità di questo stadio è data anche dalla presenza di questi pali qua e dietro c'è anche un posto a sedere. Pensate comprare il biglietto, fare tutto il viaggio e poi ritrovarsi un palo davanti. Sarebbe assurdo, c'è anche la foto di un ragazzo che gira sui social, veramente sovraimpressione. Sommerali, sommerali, sommerali. Scusate ma la fede interista rimane. È il momento della presentazione dell'Italia. Gianluca Italia, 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 Italia. Italia che questo pomeriggio avrà due assenze veramente molto importanti, soprattutto quella di Riccardo Calafiori, oltre a quella di Federico Di Marco, che però non sta facendo un bellissimo europeo e quindi ci sta anche averlo sostituito. Svizzera che senza tanti giri di parole è sicuramente la favorita per il passaggio del turno, sono una squadra molto solida, ancora imbattuta in questi europei. C'è sicuramente da fare attenzione, ma non venitemi a dire che a livello di singoli l'Italia è inferiore alla Svizzera. Ok, non siamo in un buon momento, siamo in difficoltà, ma attenzione a darci per morti prima del tempo. Entrano sul terreno di gioco le due squadre, prendono posto in attesa degli inni nazionali. L'Italia, l'Italia celesta, dove la vittoria che porga la Roma. Stringiamoci a cuore. Italia, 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 Italia. Suona l'inno svizzero adesso. Da come si sono disposte le squadre dell'Italia, attaccherà sotto la nostra porta nel primo tempo. È iniziata Italia-Svizzera, sono iniziati gli ottavi di finale degli europei. Andiamo ragazzi. Riccardo Rodriguez, allarga per Neuer. 1 contro 1 con Di Lorenzo. Oh! Mamma mia, spazza bastoni di testa. È iniziato male. Che la Svizzera in avanti con Neuer. Chiuso molto bene.
passa Di Lorenzo, rimane lì però, sempre il Betis in attacco, che giocano veramente molto bene, palla al piede, hanno una tecnica e una qualità veramente notevole. Palla allargata. Bella uscita degli azzurri, niente, non riesce a tenerla Fagioli, dominio svizzero in questi primi minuti. Tiro, salto bianco rosso, Tiro, salto bianco rosso, Approccio identico alle altre partite, veramente siamo entrati in campo con zero determinazione, zero grinta, non riusciamo a fare 2 passaggi di fila, è una cosa inspiegabile. Il Shaarawy, Fagioli. Girano palla agli azzurri. Chiesa in 1 contro 1 contro Riccardo Rodriguez. Torna indietro, si ragiona, niente da fare. Bella imbucata di Fagioli, quel istante, no! Bella manovra, finalmente! Dai ragazzi! Italia! Italia! Buco incredibile lasciato dalla difesa azzurra. Doyer per Floyle. Perché in mezzo Gigio! Ripartenza sui piedi del Shaarawy. Vai Faraone! Di salta il doppio! Faccio di punizione interessante. Scavento in mezzo Di Lorenzo! Finito gli aggettivi per Di Lorenzo, veramente svirgolato anche questa, non è solo una buona. Parte sempre con l'impostazione da dietro la Svizzera. Siamo al 20° del primo tempo, i ritmi sono abbastanza bassi, visto anche il caldo che fa. Svizzera che continua a fare il suo possesso palla con molta pazienza. Occhio però! Embolo! Non si è preso Donnarumma! La palla no! Frailer! No! Mamma come ci siamo salvati! Che occasioni sui piedi di Embolo e ancora una volta Donnarumma miracoloso. E Fede! Fagioli! Tutti i piedi! Vai Nicolò! Si vede! 1 contro 1! Rispondiamo subito all'occasione enorme che hanno avuto gli elvetici! Che giocata di Federico Chiesa! Embolo! Palla allargata! Doyer! Rimane lì! Mamma spazza ancora una volta. Alessandro Bastoni scamacca, non riesce a fare la sponda. Insiste lo Svizzera. Sciacca, occhio che al tiro, Oh, Loie è sempre lui. Attraversa tutta l'area di rigore, non ci arriva nessuno. Quanto balliamo dietro però, mamma mia. Zero sicurezza. Zero. Rimangono sempre lì gli svizzeri. Akanji. Ebischer. Tocchi rapidi, bel possesso palla, molto offensivo Doia in mezzo Bastoni, onnipresente questa sera, in assenza di Calafiori e Gigio di sicurezza. Tutta la Svizzera dentro la nostra metà campo, veramente schiacciatissimi dietro in questo momento. Non la prendiamo mai, non la prendiamo mai. Occhio Embolo che fa la sponda, Doia allarga per Vargas. Gol dell'ex giocatore dell'Atalanta, Remo Floyle, meritato. Ripeto, niente da dire, meritatissimo, bellissima azione. La Svizzera va in vantaggio quando è il 38° minuto del primo tempo. Serve assolutamente una scossa, dai ragazzi. Ovviamente è caduto un silenzio tombale nel settore occupato dai nostri connazionali. Proviamo ad avanzare, forse con l'ultima occasione prima della fine del primo tempo, no. Marcigna manda tutti negli spogliatoi. Finisce il primo tempo, Svizzera 1, Italia 0. Primo tempo imbarazzante, da 4 in pagella. È una nazionale che non ha coraggio di
non ha una minima idea di gioco. Io non chiedo di giocare come la Spagna, fare calcio champagne, ma almeno avere un'idea. Invece i giocatori sono messi in campo malissimo, nessuno sa cosa deve fare, siamo completamente in balia della Svizzera che fa il suo possesso palla e fa quello che vuole. Adesso nel secondo tempo mi verrebbe da dire servirebbe una reazione, ma sappiamo benissimo tutti che non ci sarà nessun tipo di reazione. È frustrante vedere giocare la propria nazionale in questo modo qua, frustrante. Ricomincia il secondo tempo di Italia-Svizzera sperando in una reazione da parte degli azzurri. Abisher. Scambia al limite dell'area, Neuer. 2-0 Svizzera. Davi, cosa sono passati? 20 secondi. Complimenti. Che schifo, bellissimo gol di Vargas. Si può andare a casa per una cosa, Spettacolo raccapricciante offerto dagli azzurri. Raccapricciante. Avevo chiesto una reazione, abbiamo cominciato peggio, se possibile, peggio di come avevamo finito. Tante responsabilità Luciano, hai tante responsabilità. Ancora Fagioli ad insistere. Palla allargata per Di Lorenzo, che torna in mezzo. Dalla regia di Fagioli, cross in mezzo. Boom! Traversa. Adesso l'Italia ovviamente non ha più nulla da perdere e si è riversata tutta in avanti. Avanza ancora una volta la Svizzera, Riccardo Rodriguez per Vargas. Niente, pieno controllo. Non riusciamo neanche a portare un pressing un pelo più aggressivo, veramente non li prendiamo mai. Occhio a Neuer, che si accentra, Neuer. Sto facendo una fatica a fare questo video che non avete idea perché è indescrivibile. Non so veramente neanche cosa dire, cosa fare, è proprio demoralizzante. Zaccagni ripropone per Di Lorenzo. Ancora Fagioli, cross morbido, esce a Sommer. 70esimo, 20 minuti alla fine della partita, Svizzera 2, Italia 0, torna fuori, ci piede Mattia Zaccagni, che ne salta uno, appoggio per Fagioli, che va da Cristante, si gira benissimo Retegui, centrale, peccato. Nel nostro settore nel frattempo non vola neanche una mosca, silenzio più totale. Cristante, lo scavetto, Zaccagni, Scamacca! Continua il possesso palla della Svizzera nella nostra metà campo per tenerci il più lontano possibile dalla porta protetta da Sommer. Ancora una volta la difesa svizzera non si fa trovare impreparata, ne esce benissimo, forse fa ripartire il contropiede Xhaka. Il pressing azzurro è rotto in una maniera ridicola, veramente, mamma mia, come siamo presi ragazzi, occhio Xhaka. Serve un altro miracolo di Donnarumma per evitare l'umiliazione. Veramente io mi chiedo come saremmo finiti, che figura avremmo fatto senza il portiere napoletano in questi europei. La gente inizia ad andarsene, come biasimarli. 5 minuti più recupero alla fine di questo film horror. Fanno festa i tifosi svizzeri. Finisce qui, manda tutti negli spogliatoi Marcigna. Svizzera batte Italia 2-0 e avanza ai quarti di finale degli europei. I ragazzi sono venuti sotto la curva a chiedere personalmente scusa. In prima fila Gigio Donnarumma. E niente ragazzi, il video finisce qua, finisce il nostro percorso agli europei. Sono incazzato nero, veramente sono una iena perché 4 partite su 4 questa nazionale non ci ha lasciato niente, un briciolo di orgoglio patriottico, un po' di coraggio, niente, veramente una delusione totale. Ci sta a uscire
va benissimo, perché lo sport è questo, c'è chi vince, c'è chi perde, e la Svizzera ha assolutamente meritato, anzi faccio veramente i miei più sentiti complimenti alla Svizzera che ha giocato come vorrei che la mia nazionale giocasse. Dispiace doppiamente perché proprio oggi abbiamo raggiunto i 10.000 iscritti su YouTube, veramente un traguardo di cui sono veramente contento. Vi devo ringraziare tantissimo perché il supporto che mi state dando, soprattutto per questi video degli europei, è enorme, incredibile, non me l'aspettavo, e quindi vuol dire che tutto l'impegno che ci sto mettendo viene anche ricambiato da parte vostra, ecco. La mia avventura agli europei naturalmente non finisce qui, adesso il mio supporto andrà tutto per la nazionale spagnola. Sapete che per la Spagna ho un debole, quindi se ci sarà l'occasione di andare a vedere delle partite non solo della Spagna ma di un certo livello, noi ci saremo, perché i contenuti devono andare avanti nonostante i risultati della propria squadra. Quindi se non vuoi perderti i prossimi video ti chiedo di mettere like a questo nonostante il risultato, iscriviti al canale che adesso l'obiettivo è molto alto, abbiamo alzato l'asticella, vogliamo arrivare ai 100.000 iscritti, attiva la campanellina, noi ci vediamo al prossimo video, ciao!